ecco giampiero siamo alla festa di la salsicciata sai cos'è a parte la fila il fumo la roma che cazzo si è comprata nessuno enrico gamba a foco cosa ti vuoi rischiamo stanno discutendo di particolari tecnici come rubare la regna ragioni e nel mio idolo ragione ma io bambi fai Ragioniere, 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 giustizia vogliamo, ragioniere, la dautizia è un diritto, grazie, ed ecco palla in sogna, jongere, ragioniere, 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 di spend.